Pronto sono Rusinella e abito a Villa Stanazzo E dimmi sono qui pronto ad accontentarti Mia zia è un cuore grosso L'Avrok si è scappato con un gallinaccio E gli ha lasciato l'urfanello Aiutatemi Babbo Max Ah, una paura! L'Avrok si può pure invenzione Che non useremo la covatrice automatica Che ti covo pure l'ove della lofanda E per Natale arrivi tanti piccinieri Grazie Babbo Max Per Natale tre cose nel bomangà Lupre e sepie, le tarallucce e delle vigne Che è vero? Cine! Alle prestarelle a tutti! Cine! Quanto è buono!